Meditazione della barca Trova un posto silenzioso dove nessuno ti possa disturbare Quindi se vuoi spegni il telefono e fai in modo che l'ambiente sia confortevole e rilassante Quindi puoi sederti su una sedia con i piedi che toccano bene a terra, la colonna ben diritta e i dorsi delle mani che poggiano pesanti sulle tue cosce Oppure puoi scegliere di sdraiarti a pancia in su Oppure puoi decidere di sederti a terra con le gambe incrociate, la colonna ben diritta, i dorsi delle mani sulle tue cosce e le mani in cin mudra Pollice e indice si toccano, le altre dita sono morbidamente distese Trova la tua posizione comoda E quindi puoi incominciare a chiudere gli occhi Osserva quindi Osserva quindi Osserva quindi Osserva quindi con gli occhi della tua mente La posizione del tuo corpo Il peso del tuo corpo Osserva il tuo respiro Le tue emozioni I tuoi pensieri Rilassa ora il tuo corpo Lascia che diventi pesante E che si porti verso terra Rilassa quindi il tuo piede sinistro Gamba sinistra Rilassa il piede destro E la tua gamba destra E la tua gamba destra Rilassa il bacino L'addome Rilassa il torace Rilassa le spalle E lascia che diventino pesanti E che scendano verso terra Rilassa il braccio destro Rilassa la tua mano destra Rilassa il braccio sinistro Rilassa la tua mano sinistra Rilassa la gola Mandibola Lingua Guance Rilassa il naso I muscoli intorno ai tuoi occhi Rilassa gli occhi Le sopracciglia La fronte Rilassa il cuoio capelluto Che va dall'attaccatura Dei tuoi capelli Fino alla nuca Rilassa le orecchie Rilassa Rilassa il retro del tuo collo Le scapole La parte superiore Della tua schiena La parte inferiore Della tua schiena Rilassa i glutei Rilassa tutto il tuo corpo Ora tutto il tuo corpo È completamente rilassato Porta quindi gli occhi Della tua mente A osservare il movimento A osservare il movimento Del tuo respiro Senti l'aria che entra Dalle tue narici Gonfia la tua pancia E il tuo torace E quando invece L'aria esce Dalle tue narici Si abbassa E si sgonfiano La pancia E il tuo torace Osserva il ritmo Del tuo respiro Immagina il tuo respiro Come se fosse Un'onda All'interno del tuo corpo Un'onda del mare Immagina la linea Dell'orizzonte Tracciata dal mare Che confina col cielo Osserva nei colori Ora immaginati su Quest'isola Bagnata dal mare Con la sabbia fine Chiara Calda sotto i tuoi piedi In una giornata Illuminata dal sole Senti quindi il sole Che bacia la tua pelle Che scalda il tuo corpo E quindi di fronte a te La linea dell'orizzonte Una barca Quindi decidi Di lasciare la spiaggia Cammina verso il mare Per andare a raggiungere Questa barchetta E quindi incomincia A sentire Il calore della sabbia Sotto i tuoi piedi Che lascia posto Al fresco dell'acqua Che tocca la tua pelle Entrando nel mare Una volta raggiunta La tua barca Ci puoi salire sopra Prendere i remi Incominciare a remare Lontano Dalla riva Continua a remare Finché non trovi Il tuo posto Un posto dove ti senti a casa Tranquillo Un posto dove sai Che puoi lasciare andare Tutti i tuoi pesi Tutte le paure Tutte le incertezze Un posto dove puoi lasciare Tutto ciò che non ti serve più In questo momento E quindi unisci le tue mani Con i palmi rivolti Verso l'alto Sempre nella tua mente Nella tua immaginazione E lascia affiorare L'immagine L'immagine simbolica Di quello che vuoi lasciare andare Proprio lì tra le tue mani E quando l'immagine Il pensiero La sensazione L'emozione Di ciò che tu vuoi lasciare andare Affiora Immagina quindi Di porgere le tue mani Oltre la barca Sopra il mare E solo quando Ti senti pronto Lascia andare Dalle tue mani Questi pesi E lascia che cadano All'interno del mare E lascia che scendano Verso il fondale Mentre tu li guardi Li ringrazia E li saluti Lascia che ad ogni ispiro Ogni pesantezza Ogni paura Tensione Tensione Preoccupazione Possa essere ceduta Al mare Che lo accoglie Nelle sue profondità Intanto incomincia E lascia sentirti Più leggero Libero Rinnovato Lo sguardo Più rilassato Osserva di nuovo Il mare Le nuvole La terra E quindi con questa nuova energia Puoi decidere Di tornare A riva Quindi prendi Remi della tua barca E incomincia A remare Verso un nuovo inizio Più leggero E quando sei arrivato Alla riva Di nuovo senti L'acqua del mare Che tocca i tuoi piedi Fino ad arrivare Alla sabbia Calda E sottile Della tua isola E quindi ora si Che ti puoi sedere Sotto quella palma E di fronte a te A godere di questo momento Questo nuovo inizio Più libero Più leggero E quindi di nuovo Porta la tua attenzione Al tuo corpo Ai punti di contatto Del tuo corpo Con la terra Diventa consapevole Del tuo peso Della tua posizione Del tuo respiro E quindi E quindi quando ti senti pronto Puoi cominciare delicatamente A muovere le dita Dei piedi Delle mani E poi a fare Qualsiasi movimento Proprio come al mattino Quando ti svegli Nel tuo letto Qualsiasi movimento Che il tuo corpo Ti richiede Per poi Quando ti senti pronto Aprire di nuovo Gli occhi Proprio come al mattino Gli occhi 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.